Giananginetto Fratini. Ma non fare così, dai, Cramescola! Succede, dai! Oddio, a te succede un po' massa spesso, ma succede, dai! Cosa succede? Vedrai che robe si sistemano! Ma no, non ti mandano mica via! Non preoccuparti! Ma in caso, domandaci a Eusebio se ti dà il numero di uno bravo. Guardi, Giananginetto è in diretta! Sei in diretta, Giananginetto! Scusa, ti devo salutare che ho messo su il coniglio da coppia. Ma come coniglio da coppia? Buonasera! Ci dica chi ha il telefono. Io qualche sospetto ce l'ho, ma con chi era? Sì. Già è un amico d'infanzia. Sì. Quello sta passando un momento lavorativo molto delicato. Diciamo che cose non stanno andando proprio bene. Insomma. No. Si fa fatica a vedere i risultati che l'azienda che lo ha assunto si aspettava. Sì. E devo dire mi fa anche un cicino di peccato. Sì. Immagino. Perché lui ci mette l'anima, Quello è lui vero. ci tiene come uno ti tiene. Ma adesso, ma per piacere. Ah, che attiene, ci sì. tengo, che è una roba. Sì, certo. È sempre stato il sogno della sua vita lavorare in quell'azienda lì, insomma mi fa di peccato, anche perché Sì. lui ci ha veramente scagotto che lo licenzia. Rimarrebbe quindi senza stipendio? No, Ah, no, quello vedi. fortunatamente in quell'azienda lì ci hanno fatto un contratto e anche un discreto contrattino che sì. anche se non licenziano ciappa i sisini fino a giugno. Casca in piedi, ecco. Forse stava parlando con l'allenatore dell'Hellas, Zanetti? Chi? Io? Questi gli indizi che ha dato, Ma lei è c'entra- un grande amico. No, c'entra Zanetti. Come c'entra Zanetti? Ma è da un pezzetto che non sento. Ah no? Tra l'altro ho saputo proprio adesso che sei in ritiro punitivo. L'ho saputo. letto sull'internet, ho saputo che non posso neanche usare il telefonino. No, era un altro, ecco. No, perché abbiamo sentito, vero Tony? Di chiedere un numero di uno bravo da un certo Eusebio, giusto? Quindi ci sarebbero degli indizi che fanno pensare, visto che aveva detto di uno psicologo, uno bravo, il suo amico... No. Non c'è niente da pensare, Eusebio è un ex collega di questo Sì. mio amico e siccome anche lui qualche anno fa ha lavorato per la stessa azienda, Ma guarda! che dopo lui l'hanno licenziato perché Sì. i risultati non arrivavano. Pensa che lui è dovuto stare a casa 2 anni Sì, che aveva 1.100.000 motivi lordi di essere preoccupato e fortunatamente ha cattato uno bravo che le ha consigliato e pensa a volte la fortuna. Come che sei scaduti i 2 anni ha cattato subito il lavoro in un'altra Fantastico. azienda. Ma guarda, proprio, ma vedi... È il insomma. merito di quello bravo. Per sì, quello sì, io sì. digli a cosa, capito? Ma non c'è niente da pensare, Zanetti non Zanetti. Certo che vi altri, proprio quando vi fissate, No, vabbè, insomma... adesso non è che... siete come l'ATAC? Esatto. Guardi, anche Liu che dice 7 volte locati all'hotel Montresor. Ma perché si è visto il numero? No! Si è visto il numero sul display? Grazie comunque Giananginetto, grazie. Ma se vi altri, si vede che si è visto il numero? Dite io. Ancora. Paolo, non ho detto niente. Paolo ha detto adesso, scusi. Scusate, pensavo avessi già staccato. No. Grazie Giananginetto.